Sta arrivando anche la nebbia. Anzi, guardati qua. Non potevo trovare una giornata migliore, in un posto migliore tra l'altro. Oggi sono nel mio posto preferito in assoluto, ci ho già fatto un video, siamo ai chiusi dell'Averna e sono veramente tanto contento di fare questo specifico video in questo specifico posto. Adesso intanto io cerco una composizione, voglio salire un pochino, voglio andare assolutamente tra la nebbia e poi vi introduco al video di oggi. È un po' di tempo che giro, in realtà, anche se il clima è mozzafiato, è bellissimo, cioè già soltanto essere qui con questa atmosfera, immerso in questo bosco che io amo, è già un privilegio, però quello che voglio fare è riuscire a trovare una fotografia e poi parlarvi appunto del video, dell'argomento di oggi, e forse una cosa migliore da fare in questi casi è quella di fermarsi un attimo e mangiare qualcosa, come consiglia sempre Nigel Denson. Quindi adesso mangio un mandarino, mi osservo bene intorno quello che trovo e poi appena trovo una composizione, perché oggi la voglio trovare, ve la faccio vedere e vi introduco al video un'altra volta. Bello. Molto bene. Sono finalmente riuscito a trovare una composizione, non è il massimo, ma non è neanche malaccio, magari poi dopo ne trovo altre per sostituirla. Quello che intendo fare io in questo video è cercare di raccontare una storia attraverso le fotografie. Voi starete dicendo ovviamente che ogni fotografia racconta una storia, però sostanzialmente le fotografie di solito sono concepite come un prodotto singolo. In questo caso invece quello che voglio fare io per raccontare bene quello che è secondo me questo posto, l'Averna, voglio fare delle immagini che in realtà siano di supporto una all'altra, che vadano visualizzate insieme. Cosa vuol dire? Io vorrei scattare tipo 3 immagini per ogni scena, in questo caso io sono in questo bosco con questa nebbia e quello che voglio fare quindi è scattare 3 foto, magari partendo da un'inquadratura abbastanza ampia, ed è per questo che io in questo caso ho montato l'11-16, che sarebbe l'obiettivo più aperto che io possiedo, per dare diciamo il contesto generale, l'ambientazione della storia. Quindi ho trovato un'inquadratura e poi procederò sempre con tagli più stretti, quindi il secondo obiettivo che monterò sarà quello che adesso sto usando per registrare, che è un medio tele, quindi il 18-55, e penso che utilizzerò quello per trovare un'inquadratura più stretta, e poi infine magari monterò il mio 75-300 per trovare un dettaglio della storia. A questo punto in post-produzione dopo modificherò queste foto in modo che abbiano gli stessi colori, per far sì che appunto si capisca che sono delle immagini correlate. Quindi ecco, è una cosa che secondo me si può fare in ogni luogo. Io in realtà è un'idea che mi è venuta in mente ieri sera guardando dei video di Mark Denny, non ve lo nascondo perché lui è bravissimo. Se volete imparare qualcosa sulla fotografia andate a vedere i suoi di video, che appunto consiglia di fare questa cosa, e io ieri sera ho detto cazzo, ci voglio provare, e quindi oggi sono qui per questo. È la prima volta che lo faccio anche io e vediamo come viene fuori, insomma. Quindi la prima cosa che faccio è andare a scattare un attimo, che adesso faccio un attimo la foto perché è
perfetto, è tutto perfetto. Eccolo qua, come potete vedere questa è l'inquadratura che ho scelto con il mio 11-16 e praticamente è un'inquadratura abbastanza larga, appunto serve per dare un contesto generale, far capire l'ambientazione della nostra storia. Come potete vedere abbiamo questa bellissima nebbia sullo sfondo e per creare tridimensionalità ho deciso di mettere questo albero subito qui sulla sinistra per creare una semicornice a questi massi stupendi che escono dalla roccia. Poi insomma il tappeto rosso delle foglie è semplicemente qualcosa di magico e poi c'è questo alberello nato da poco probabilmente che sta nascendo e si staglia contro la nebbia. È un'immagine veramente molto bella, ci sono delle particolarità che non mi piacciono a dir la verità, per esempio qua giù questo tronco tocca troppo il bordo del frame, ma ho provato in tutti i modi a metterlo meglio, il problema è che dopo perdo queste foglie qua su, quindi vedete è un'inquadratura veramente molto difficile da calibrare. Allora in questo caso così, vediamo, perché se vado ad aprire succede che poi dopo mi entra in scena questa zona qua, questa qua giù in basso, questa che vedete, che dopo rappresenta un altro elemento di disturbo, quindi diciamo che è molto difficile trovare un'inquadratura decente. Adesso spengo un attimo la ripresa che provo magari a ricalibrare la foto. Il bello è che questa tecnica richiede la più completa capacità, insomma il vostro massimo nell'analizzare il territorio in cui fotografate, perché è necessario per raccontare una storia come si deve capire quali siano i dettagli che la compongono, perché ok, abbiamo strutturato la nostra macro trama con una fotografia grandangolare, adesso ci stringiamo leggermente di più sulla storia principale e poi andiamo a creare un dettaglio. Ma se non si riesce a comprendere bene cosa effettivamente caratterizzi quella storia, beh, diciamo che noi rischiamo di traviare il lettore che guarda le nostre immagini, per cui è necessario fare le robe con calma. Io adesso sto facendo un'altra fotografia, sempre quell'alberello, perché potrebbe essere il soggetto principale della mia storia, ma se poi dovesse non interessarmi troppo oppure non dovesse rivelarsi all'altezza, io cercherò anche altre composizioni e poi dopo, una volta fatti i miei scatti, deciderò quali sono i 3 migliori di questa zona che raccontano meglio la storia. Quindi adesso vi faccio vedere lo scatto come viene. Sono uno hobbit rispetto al treppiede. Vi faccio vedere al volo la composizione prima che mi muoia la macchina fotografica. Questa è l'inquadratura che ho deciso di fare. Ho ristretto quindi sulla parte più interessante secondo me, che rappresentava la fotografia di prima, quindi questo albero, questa roccia che controbilancia leggermente il peso e poi questa zona di foglie secche che però sono ancora attaccate all'albero, quindi diciamo che abbiamo questo triangolo, questi 3 soggetti nella fotografia che penso la equilibrino abbastanza bene. Una cosa che mi piace parecchio di questa foto è questo albero qua, come prima, che ho cercato di tenerlo sulla sinistra perché semplicemente mi va a creare una seconda cornice per restringere ancora di più la scena su quelli che sono i soggetti. La credo in realtà ancora un'inquadratura un po' troppo aperta, vorrei in realtà andare un pochino di più sul dettaglio, però rispetto alla fotografia di prima già ci stiamo avvicinando a quello che è il soggetto, a quello che rappresenta questo luogo. Quindi per la fotografia ho deciso di utilizzare 1/4 di secondo per avere un tempo abbastanza breve, f4.5, così almeno c'ho poca profondità di campo come prima, e ISO 100 come al solito. In questo caso cerco di lavorare su spazi un pochino più ristretti, quindi magari il fuoco cerco di batterlo un pochino più vicino per non avere una lunghissima profondità di campo, cerco di tenere il diaframma un pochino più aperto per appunto ridurre il più possibile la profondità di campo e al contempo
cerco di tenere gli ISO bassi mettendo ISO 100 e cerco di mantenere una profondità di campo un pochino più ristretta anche utilizzando i tempi più ristretti possibili, sempre cercando di mantenere ovviamente il mio histogramma esposto nella maniera più corretta. Oggi poi ho la nebbia sullo sfondo che mi aiuta a staccare bene il soggetto, per cui anche se non si dovesse vedere come effetto non è un problema. Inoltre, adesso voi non vedete perché mi sono abbassato un attimo con questa macchina, ma ho posizionato un filtro che potrebbe aiutarmi a rendere un pochino più eterea la scena, quindi io adesso scatto e poi cerco la prossima immagine. Ok, e qui finalmente ho la mia composizione. Sono riuscito a trovare un piccolo particolare che sarebbe questa pianta di edera che praticamente cresce su quasi ogni roccia e ogni albero che c'è qui e che credo rappresenti bene quello che è la Verna. Però in realtà credo che sia una foto che magari è carina come dettaglio, che però non si allaccia molto bene alle altre due foto che ho fatto prima. Sembra facile come esercizio in realtà questo, ma fidatevi che non è facile raccontare invece una storia procedendo con coerenza. Prima magari ho fatto una foto in cui questi piccoli virgulti non si vedevano, insomma non facevano parte della scena, però adesso l'unico dettaglio che sono riuscito a trovare è proprio questo. Forse dovrei fare una foto alle foglie di un ramo magari per far sì che possa raccontare meglio una storia. Però è un bel esercizio secondo me, intanto questa foto la scatto, poi magari andando avanti vediamo se riesco a trovare altre foto, perché comunque non vorrei fermarmi qui. Comunque dovete provarci, effettivamente secondo me è un ottimo esercizio per allenarsi anche a capire cosa caratterizza un paesaggio piuttosto che un altro, quali siano le peculiarità, vi aiuta a individuarle proprio e soprattutto vi aiuta a raccontare una storia. In questo caso io ci sto provando, ma mi accorgo che è veramente molto complicato. Insomma, dal video di Mark Denny sembrava tutto molto tranquillo, lui era al lago di Bryes, fatto la foto al lago, pam, al fianco del monte una barca, ha fatto il suo sporco lavoro, un lavoro fantastico. E invece sto facendo fatica. Sono alla Verna, un posto bellissimo, non come il lago di Bryas magari, ma è un posto stupendo, eppure sto facendo fatica. Ok, finalmente dopo tanto tempo sono riuscito a trovare una composizione che forse poi si combina bene insieme alle altre due fotografie che ho scattato. Ho trovato questo ramo in cui ancora ci sono delle foglie attaccate, ma ce n'è una piccolissima in particolar modo che ha catturato la mia attenzione. È stato fatica riuscire ad inquadrarla, ho dovuto mettere il treppiede in una posizione un po' strana, soprattutto scomoda per me, ma alla fine sono riuscito a farlo. Adesso vi faccio vedere. Devo stare attento a non muovermi troppo perché se poi tocco il ramo perdo l'inquadratura, però ecco l'inquadratura è questa qui che vedete, molto semplice, dietro c'è praticamente una cortina bianca che sarebbe la nebbia, ma c'è qualche linea più scura in verticale che sarebbero i tronchi degli alberi, no? E di conseguenza poi abbiamo a fuoco soltanto questo piccolo rametto con la fogliolina sul terzo in alto a destra. Un'immagine molto semplice che in post-produzione potrebbe poi alla fine rivelarsi un'immagine comunque molto forte. Mi piace, sinceramente sono contento, è una bella fotografia, molto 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 minimal, ma attenzione, oddio l'ho mosso, ma è bella, insomma, non vedo l'ora di vedere come stanno insieme queste foto che ho scattato. Ne ho fatte qualcuna di più, non soltanto 3, e poi dopo in post-produzione sceglierò quali siano le 3 foto che vanno bene insieme. In questo caso i dati che ho deciso di utilizzare sono 1/20 di secondo, f5.6 e ISO 400. ISO 400 perché comunque l'immagine traballa un pelo, con un tempo un po' troppo lungo rischio di avere mossa la fogliolina qui in primo piano, e invece essendo il soggetto comunque è necessario che sia ben a fuoco, per cui ho deciso di aumentare un po' gli ISO. Alla fine siamo in una situazione abbastanza luminosa, quindi il rumore non dovrebbe disturbare troppo. Ho deciso di aumentare un po' gli ISO così che poi dopo io potessi diminuire la velocità di scatto. A questo punto io tocco lo schermo e lascio che la macchina faccia il suo scatto.
Sono contentissimo di essere riuscito a girare questo video, quindi mi raccomando provateci perché è un ottimo esercizio, vi allena un sacco a capire cosa c'è di importante nella zona che visitate e spero che le foto siano venute bene, io ancora non le ho viste, spero che questo video vi sia stato utile, adesso io stacco perché ancora ho tutto il pomeriggio davanti e sinceramente voglio concentrarmi più sulla fotografia che sul video. Spero che questo video vi sia piaciuto e adesso vi lascio le foto magari che ho selezionato e se faccio anche altre foto da adesso in avanti poi dopo le metto tutte a fine video, cercherò di utilizzare sempre questa tecnica di 3 fotografie per raccontare una storia. Mi raccomando fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate riguardo a questa tecnica e noi ci vediamo a un prossimo video. Un saluto, ciao ciao! Invece no, un attimo, ancora non ho finito. E questa qui è un'impaginazione veloce di come compaiono i 3 scatti, appunto. Teoricamente dovrebbero darsi forza uno all'altro, ma qui c'è un errore di post-produzione, soprattutto relativo al colore della nebbia che non combacia, però sostanzialmente sono immagini che lavorano bene. Credo che insieme potrebbero funzionare, appunto, se non avessero la pecca del colore che poi posso andare ad aggiustare. Il problema è che c'è un errore, che poi ho fatto in altre 3 foto che adesso intanto vi faccio vedere. Questa qui è la prima foto, quella che ho scattato con il mio 1855, quindi, no scusatemi, con il mio 1116, quindi la mia focale più aperta, in cui ci sono molti più elementi nella scena. La seconda cosa che ho fatto poi è stato andare a restringere ulteriormente l'inquadratura su degli elementi che comunque avevano un peso fondamentale nella foto di prima. L'errore poi che ho fatto invece è stato cadere in un dettaglio che sarebbe questo qui, completamente avulso dalla storia che stavo raccontando, quindi finendo per narrare tutt'altra cosa. E infatti se andiamo a vedere una composizione, se andiamo a vedere l'impaginazione di questi 3 scatti, io mi accorgo che il primo e il secondo lavorano benissimo insieme, il terzo proprio non c'entra niente. Se posso fare una similitudine con la mitologia tolkieniana, qui è come se io nella prima foto vi stessi facendo vedere la mappa della Terra di Mezzo, no? Ok, quindi voi vedete tutto. Nella seconda foto invece ci andiamo a restringere di più su quella che poi è la storia principale, quindi cominciamo da la casa di Bilbo, poi tutta la storia che ne consegue fino alla distruzione dell'anello. E come dettaglio diciamo che avrei dovuto fare, che cazzo ne so, il Monte Fato, ok? Avrebbe funzionato benissimo con gli altri 2 elementi presenti. E invece io cosa ho fatto? Ho iniziato facendovi vedere la Terra di Mezzo con la prima foto, ho iniziato a parlare della storia del Signore degli Anelli con la seconda foto e poi alla terza foto ho iniziato a divagare, perdendo completamente il filo conduttore della trama principale, finendo per parlare poi di Gimli che va a dormire con le donnine pelose. A riprova del fatto che io adesso ho fatto un'impaginazione al volo, per farvi capire, se avessi scelto di utilizzare una foto più stretta su questo ramo, su questo tronco, guardate quanto sarebbe stato forte questo trittico. In questo caso io mi accorgo che ogni immagine dà forza a quell'altra, è proprio un supporto fondamentale per dare all'immagine insomma una forza di impatto superiore. E questo è l'errore che ho fatto insomma. Quindi come posso porre rimedio a questa cosa? La prossima volta sicuramente cosa farò? Farò una foto generale insomma ovviamente, poi quando deciderò di mettere una focale più stretta andrò a cercare degli elementi, una composizione all'interno degli elementi che però sono già presenti nella foto più ampia e di conseguenza quando andrò a fare il dettaglio andrò a fare il dettaglio di un particolare che si trova nella seconda foto che ho fatto, in modo che questi elementi si colleghino alla perfezione, non come in questo caso che purtroppo questa goccia d'acqua non c'entra assolutamente niente con il contesto in realtà. Quindi ecco sì, questo era quello che volevo farvi vedere, insomma volevo farvi capire dove ho sbagliato, spero di esserci riuscito, spero di avervi invogliato poi a provare questa tecnica perché comunque è assolutamente valida, dà anche gusto insomma, vi aiuta tantissimo come dicevo in precedenza ad analizzare bene il territorio, a capire cosa lo renda differente dagli altri. E quindi niente, fatemi sapere insomma se ci avete provato, come vi viene, vi accorgerete che comunque non è facile. Detto questo comunque io vi saluto perché sono stato anche troppo prolisso e noi ci vediamo al prossimo video. Un saluto, ciao ciao!